Up we go, from Titanic. Questo brano è il tema portante del film Titanic. Con la musica di James Horner, la canzone è stata registrata da Celine Dion nel 1997. Questo pezzo è arrivato al primo posto nelle classifiche di quasi tutti i paesi del mondo, diventando il singolo più venduto dell'anno 1998. Sempre nel 1998 ha vinto il premio Oscar come miglior canzone ed il Golden Globe come miglior canzone originale. In questo arrangiamento per banda di Richard Sussedo, la voce di Celine Dion sarà interpretata dal saxofono del nostro musico maestro Marco Bellando. Mentre il nostro maestro Flavio cederà la bacchetta al nostro nuovo vice maestro, Fabio Vassallo e Sonia Francese. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.